Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare di Vietà! Eccoci nello spazio riservato ai bambini Sì sì E oggi c'è con noi Stefania Ciao Ciao E questo monello tutto nudo Sergio Sergini! Sì, fa caldo, fa caldo e fa caldo Hai ragione, fa caldo Senti, ma Domenica dove stavate? Che non c'era neanche uno, non mi avete portato una canzoncina nuova Sì, scusa ma ci siamo andati a divertire al mare! Ah che bello, tutto è al mare Adesso fa caldo e quindi si va al mare Sì Benissimo Ma nel frattempo hai avuto un po' di tempo per pensare a una nuova canzoncina? Secondo te? Secondo me sì No Non c'ho niente oggi! Va bene, ciao a tutti, arrivederci Alla prossima No, sto scherzando, non ho dato via Sì, sì, certo che l'ho preparata Va bene, qual è questa canzoncina? Si chiama La pecora è nel bosco La pecora è nel bosco Va bene, allora, ascoltiamo questa canzone Ok Canta, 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 canta Cantare libertà La pecora è nel bosco La pecora è nel bosco La pecora è nel bosco La rilla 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 la Vogliamo vedere il bosco Vogliamo vedere il bosco La rilla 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 rilla? Il fuoco l'ho bruciato Il fuoco l'ho bruciato Il fuoco l'ho bruciata Vogliamo vedere il fuoco Vogliamo vedere il fuoco Vogliamo vedere il fuoco Vogliamo vedere il fuoco L'acqua la sento L'acqua la sento Vogliamo vedere l'acqua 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 il lue è fuggito il lue è fuggito il lue è fuggito il lue è fuggito e allora si muore anche il lue bravo Sergio bravo ma che bravo Sergio ma quanto ci hai messo per imparare questa canzone è veramente lunga eh sì infatti ci ho messo la vita va bene bambini allora esercitatemi anche voi cercate di impararla tutta a memoria e noi ci rivediamo domenica prossima sì ciao a tutti ciao ciao